AVANA, TESORO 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 Secondo me sei un po' matta. E allora? Ti sembra più bella di lei. Vuoi avere quella parte, ma non l'avrai mai. Era come un sogno, ma sembrava così reale. Sono vivo e non sono pazzo! Maps to the stars. Sui gradini della morte scrivo il tuo nome. Libertà. Dal 21 maggio al cinema.